Benvenuti su Gossip e Notizie. Iscriviti per restare aggiornato su tante notizie. Grazie. Una serata piena di emozioni per Fiorello. Lo showman che ha fatto innamorare tutti dell'alba e delle sette di mattina con il suo show viva Rai 2. Ha rivelato un cuore tenero e dolce per la figlia più piccola, Angelica che ha compiuto 18 anni proprio in questi giorni. Fiorello ha sempre nascosto il suo lato più dolce per dare spazio a quello più ironico e brillante durante il suo show. Ma questa volta ha messo da parte il personaggio per dare spazio a papà Rosario che vede la sua piccola di casa crescere e diventare maggiorenne. Rosario Fiorello ha ballato insieme alla figlia Angelica durante la festa dei suoi 18 anni. Tante emozioni e commozione per papà Fiore, come mostrano le foto condivise sui social dagli invitati alla festa che si è tenuta a Roma. Abito rosso per la giovane maggiorenne, senza spalline, a balze. Il colore della festa era proprio il rosso, come si vede anche dalla torta a forma di 18 con decorazioni sparse dello stesso colore dell'abito. Grazie per l'ascolto e iscrivetevi al canale per essere aggiornati su tante notizie. Grazie.